sulle ali del vento sulle onde del mare attraverso vallate attraverso montagne lungo declivi dalle alpi alle dolomiti dalla cima dell'italia fino alla fine della calabria eccetera si sente un eco moltiplicato dal vento che parla e dice un'unica parola buffone buffone questa parola viene riverberata attraverso questo sistema ventoso attraverso questo aeree e ritorna implacabile nelle orecchie di ognuno di noi buffone tutti si chiedono a chi sia riferita questa questa epiteta nessuno lo sa ma però molto probabilmente l'interessato ne sarà al corrente grosso misterio dell'italia arrivederci grazie